Ecco una ricetta facilissima da fare tutti i giorni. Basta avere del tonno, eccolo qua, e poi basta avere del tonno. Tanto il segreto di una buona pasta è la pasta, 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 è la pasta
e la pasta, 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 e la pasta,
è la pasta, è la pasta, è la pasta, è la pasta, è la pasta, è la pasta, è la pasta, è la pasta, è la pasta, è la pasta, è la pasta, è la pasta, è la pasta, è la pasta, è la pasta, è la pasta, è la pasta, è la pasta, è la pasta, è la pasta, è la pasta, è la pasta, è la pasta.